she wear the dancing robe of the mother have seen on the vitrine on the bookshop outside. And she think that, oh, if my daughter wear that dress, she will be the princess of the group of dancing that evening. But the girl only like the blue jean. So at the birthday of the girl, the mother make a lot of saving, bought a beautiful dress. And the girls look, that is for you, mom. She threw it away. Ok. Così molti genitori, no? Noi genitori si dice che amiamo i nostri figli, no? E però allora succede per esempio che una mamma ha una figlia che adesso è adolescente, che gli piacciono tanto i jeans naturalmente, e poi quelle magliette che vanno bene con i jeans, e lei così è felice. Ma la madre invece sogna per la sua fanciulla, per la sua bambina, con questi suoi bei capelli, con questa sua pelle bianca, un abito da danzatrice, no? Qualcosa di molto poetico che ha visto in una vetrina di un negozio. Quindi quando si avvicina il compleanno della sua figlia, compra questo abito, il giorno del suo compleanno con grande gioia glielo offre. E naturalmente la figlia cosa fa? Lo sappiamo, lo butta via all'aria e dice alla mamma: questo è per te, non mi interessa. So the mother cried, the young or the adolescent cry, and their love becomes smaller and smaller. And if they continue to don't try to understand others, she act in the way that she dislike. She act in the way the mom dislike, and finally she ran away from home. E così se piano piano il loro amore, la loro comprensione che amore piano piano si riduce finché a un certo punto non si comprendono proprio più, e quindi un giorno una volta uno dice una cosa, una volta l'altro, e quindi si litiga, c'è sempre conflitto finché un giorno la ragazza va via di casa. I read in the short story of Miller, he said that there is a man who loves so much to go to the beach and to spend his holidays. And his wife, unfortunately, only want to spend holidays on the mountain. E conosco una coppia, ho letto sul libro di una coppia, e lui amava andare in vacanza in un luogo e la moglie invece amava andare in vacanza in montagna. Avevano due desideri completamente diversi. And this holiday, what do you want to go? And then before the husband answered, she already said that, my father gave us a little house on the mountain, and there is place for making barbecue, and there is the fire for wood, fire for the chimney, and so nice. And outside the wind is blowing, and we are live cozily inside, and so nice. So let us go to the mountain. E così quando finalmente hanno una vacanza da fare insieme, allora dove andiamo? E allora lei dice: sai, mio padre ci ha offerto una piccola casetta, la sua piccola casetta in montagna, bellissima, di fronte alla casa c'è uno spazio, c'è un barbecue, quindi possiamo preparare le nostre cene, e poi c'è un vento bellissimo la sera, si sta veramente bene, delizioso, è tutto meraviglioso. And every year at holidays, she always have an excuse to describe in very, very beautiful way and persuade her husband to go to the mountain, while he dream every day to go to the beach. To the beach, to spend time in holiday on the beach. E quindi tutte le volte che hanno una vacanza, tutte le volte si ripete la storia, la moglie gli dice del padre che gli ha offerto questa casa meravigliosa in montagna, e quindi così invita il marito a seguirla in questa casa di montagna, e tutte le volte lui continua a sognare la vacanza al mare. But he is a very nice man who wants to make his wife happy, and he really cares for his love, so he accepts. But one day when he passed away by a stroke, and then when she came to, he was a scientist, and he had a big attic room. The wife do not disturb him, and when he go there, and when she went to that room, she saw that many photo of him standing near the beach, and his hair blow to the wind, and other scenery, all at the
beach with a lot of wind, a lot of happiness to feel among the large beach. E un giorno succede, dopo molti anni, succede che lui muore con un infarto e lui è uno scienziato e aveva il suo studio dove si rifugiava naturalmente per il suo lavoro su un attico, in una stanza, e dove le pareti erano completamente coperte da scene di mare, di spiaggia, e lui anche delle foto dove c'è lui con i capelli al vento, bellissimo, davanti al mare. E la moglie, che non aveva mai visto queste foto, naturalmente quel giorno, il giorno del funerale, dopo il funerale, va in questa stanza e scopre questa verità di suo marito, che era un uomo molto gentile, molto remissivo, quindi aveva sempre un po' seguito i desideri della moglie. And he's so sweet and so kind that she missed him so much, and she cried, and she knows that she's wrong to persuade him to spend time in the mountain. She must go to the beach with him, and then also some photo he was surfing on the ocean in a very happy way. E così finalmente lei si rende conto di quanto fosse stato dolce, gentile, remissivo suo marito nell'accettare sempre la vacanza che lei proponeva e scopre di nuovo queste foto, queste immagini di lui con il surf sulle onde del mare, quindi la sua gioia, la sua felicità di fronte al mare. And that love was so short, but we don't see the quarreling, because sometimes he loved that, you love that, and then you disagree and you quarrel, you argue, and finally you end up by, oh, he changed. In the past I said something, he always agree, and now he changed or she changed. E così accade che questo tipo di amore è molto breve, perché all'inizio sembra che va tutto bene, poi piano piano si comincia a litigare, a entrare in conflitto e si spera che sia l'altro sempre a cambiare. So love will die if you don't try to understand him or her. Quindi se non cerchi e non cerchiamo di comprenderci reciprocamente, l'amore muore. And so I propose that every week, or not every day, maybe every day is too much, then they say that, oh, you make du théâtre, it means you make kind of performance, but in fact you try to find occasion to appreciate him, appreciate her, and say that, I love you so much, but I don't know if I understand you enough, my beloved one. E quindi io consiglio alle coppie, consiglio di fare una pratica tutte le settimane, non dico tutti i giorni perché potrebbe sembrare una specie di messa in scena teatrale, però la pratica è quella di reciprocamente fermarsi un attimo per apprezzare reciprocamente le buone qualità dell'altro e quindi entrare in una comprensione nuova, in una comprensione più profonda l'uno dell'altro. Those young people who fell in love but not living together yet, I propose that every time you see each other, try to find a very special of him, of her, to appreciate. And after that, you ask, do I understand you enough? Do I have anything that I don't understand, the deepest desire or deepest aspiration of your life? I really want to learn to know that. E allora io consiglio ai giovanissimi, alle giovani coppie che ancora non vivono insieme, ma che si amano, di fare questo, di molto spesso dirsi reciprocamente qualcosa di positivo l'uno dell'altro, apprezzare le buone qualità l'uno dell'altro e anche chiedersi reciprocamente, ma senti che io ti comprendo abbastanza, che ti comprendo bene, io vorrei comprenderti meglio. E quindi apprezzare reciprocamente e chiedersi se davvero ci stiamo capendo. And you have to listen, learn to listen. Even what he share or she share, it shock your eyes. You don't feel that it's very inspired to go to the beach with a lot of wind, and it's more cozy in your house in the mountain. E quindi questo vuol dire anche ascoltarsi a un altro livello, cioè non pensare sempre a lui vuole andare sulla spiaggia, ma lì c'è vento, c'è confusione, c'è tanta gente, è molto più intimo andare nella casa di montagna. And not only spending your holidays on the beach, on the mountain, but everything you have to, for the meal,
you also make a dish, and then sometimes you, sometimes him, but we appreciate. E non solamente questo si riferisce alla vacanza, quindi in montagna o al mare, ma si riferisce alla vita quotidiana, a tutti quei momenti, per esempio, quando pranziamo insieme, quando prepariamo un pranzo, che cosa ci piace, cosa piace all'uno, cosa piace all'altro. There is the true story of a couple. He is German and she is Italian. And he fell in love with her because she made so wonderful Italian dishes. C'è una storia vera di una coppia dove lui è tedesco e lei è italiana. E lui si è veramente innamorato di lei, si è innamorato anche dei buonissimi piatti di cucina italiana che lei sa preparare. So when they marry, excellent lasagna, excellent spaghetti, excellent pizza, excellent dish of Italy. Così appena si sposano, naturalmente lei prepara tutte le lasagne, le pizze e tutti gli eccellenti piatti italiani. And one day, after working so hard in the office, he come home and there is excellent Italian food, but he looked so tired. He said, "Can I have some potatoes?" German people love potatoes and cheese and grilled potato. They don't like the sauce like Italian. Ma una sera lui torna a casa dal lavoro esausto, stanchissimo, frustrato e trova questi piatti italiani molto gustosi, però tutto triste, chiede alla moglie: ma non potrei avere delle patate semplicemente? Perché i tedeschi amano molto anche le patate, il formaggio, senza tutte queste salse pomarole italiane. Even he love and appreciate a lot of Italian food. It doesn't mean that he don't love a number of special favorite German food that his mom used to do it and he loved it. Questo non vuol dire che lui non ama e non apprezza la buona cucina italiana della moglie, ma ci sono dei piatti tedeschi che sua mamma li preparava sempre, come le patate o altri piatti, e che lui adora e quindi li desidera. And don't behave like that lady who said that, "Sister, he changed, impermanent. In the past, everything I do, he appreciate. And now I make a beautiful, wonderful meal. And he look, can I have some potatoes?" He changed, you see? Così lei è venuta da me e mi ha detto: Sister Chân Không, lui davvero è cambiato, una volta era così felice, apprezzava tutte le mie squisitezze italiane e adesso invece arriva tutto triste, tutto mogio, tutto grigio, dice: potrei avere delle patate. So when you want to invite your beloved one who come from other background, she's Italian or you are German and so on, so you have to invite that person to observe that dish with all the background of your childhood, when it make so windy outside, and then etc. And then mom prepared that dish so delicious, and you feel very inspired. So you bring the whole atmosphere of your childhood, of your experience with that dish, and then even she lived in Italy. She even do not know much about Germany food, but you bring her to the atmosphere of that dish, and she also loved that dish too. Quindi allora quando ci si incontra così in coppie con culture diverse, con provenienze diverse, è fondamentale, importantissimo apprezzare l'uno la cultura dell'altro. Quindi in questo caso abbiamo parlato dell'Italia e della Germania, ma questo si applica a tutte le culture, a tutti gli incontri in cui abbiamo delle esperienze nella nostra infanzia così diverse e che hanno bisogno di essere riconosciute, di essere apprezzate dall'uno e dall'altro, in modo che si possa davvero comprendersi reciprocamente e farsi del bene reciprocamente. In Plum village we have quite a number of Vietnamese sister and brother, and we love the Vietnamese pho. Vietnamese pho, it means some rice noodle flat, and then the hot good soup, and then the soup. In order to prepare that soup, you have to grill the ginger. You have to grill a number of fragrant herbs, and then
you put in the soup, and the soup have a very, very special flavor of pho. E qui qui in Plum Village abbiamo tante sorelle e fratelli vietnamiti e noi in Vietnam abbiamo una zuppa, tante zuppe, ma una zuppa in particolare dove la preparazione avviene arrostendo diverse erbe, anche il ginger, lo zenzero, e poi si mettono queste erbe che quindi hanno una speciale fragranza nel brodo e il risultato è davvero una zuppa molto molto profumata. And with a very tiny spoon of rice noodle, flat rice noodle, and then a lot of soup, and you put more ginger, more coriander, and some lemon, and some red pepper, and it's excellent when it's outside it's cold, and inside you have that bowl of soup. E si dimenticavo che la base poi di questa zuppa sono delle specie di spaghetti fatti con il riso, con farina di riso, e su questi spaghetti si mette poi questo brodo che è delizioso, profumatissimo, con tutte queste spezie, col coriandolo, lo zenzero, e quindi il profumo, la fragranza, quando per esempio fa freddo fuori, e allora una tazza di questo brodo così caldo, questa zuppa così profumata, proprio senti che ti fa bene. But my Vietnamese sister do not tell on the background of that dish, and so that day she served big bunch of rice noodle, and then the soup must be inside of the kitchen or outside, but low, and then many coriander and so on. And so I saw a Western sister who come to the dining room take big bunch of rice noodle, put some soy sauce, put some coriander, and then another bowl outside. She took the bowl of soup too, but then she eat rice noodle with soy sauce. It do not taste good at all, because you're not supposed to eat rice noodle with soy sauce, but you eat with that soup. E un giorno la preparazione era stata fatta, però il brodo, la pentola con il brodo era rimasta in cucina, e allora invece questi spaghetti di riso con tutte le erbe che andavano insieme era nella sala da pranzo. Allora ho visto una sorella occidentale che ha cominciato a servirsi, e quindi ha messo nella sua scodella questi spaghetti di riso, e poi ha visto c'erano delle erbe, ce le ha messe su, non c'era nient'altro, allora ha messo sugli spaghetti della salsa di soia e qualcos'altro così. Poi in un'altra scodella invece dopo ha preso il brodo. E però naturalmente questi spaghetti di soia, che sono lì per essere, come dire, arricchiti dal brodo e quindi avere quel sapore magnifico, invece erano veramente, non sapevano di niente, quindi vedevo la faccia disgustata di questa sorella che non sapeva bene cosa stesse mangiando. So you love somebody, you try to invite him, to invite her into your own atmosphere of enjoying that bowl of soup when outside is so cold, and you put some rice noodle, very little, to taste the fragrance of the soup, and then so on. So you have to invite in that way. So in the life of a couple, you need to invite both sides. He appreciates your Italian food, but you need to go into his world of German world where he enjoys that kind of food. Quindi nella nostra vita quotidiana abbiamo da imparare quest'arte, no, da praticare, di comprensione reciproca, per cui quei piatti deliziosi che io offro, che vengono dalla mia cultura, sono altrettanto importanti di quei piatti deliziosi per lui o per lei, perché vengono dalla sua infanzia, quindi dalla sua cultura. Quindi è necessario, siccome l'amore vuol dire comprensione profonda, e allora occorre che noi un attimino ci fermiamo a osservare che cosa nella sua cultura, nella sua infanzia lo rendeva felice, che cosa mi rendeva felice, e quindi riuscire a comunicare tra di noi tutto questo. So love, somebody just, I know some Western people say, oh, I married this Thai woman because she cooks so well, and then food is so important.
And so you have to know how to appreciate the food you offer to your partner. E quindi di nuovo, ancora una volta, cioè dobbiamo davvero apprezzare il cibo, probabilmente in tutti i sensi, che noi offriamo all'altro. Conosco per esempio una coppia dove lui è occidentale, lei credo sia thailandese, e dove naturalmente mancava questo apprezzamento reciproco. And when she or he offered you a kind of things that you don't like, don't show your shocking, ugly face to him or to her. E quando lui o lei ti offre un cibo che davvero non ti piace, per piacere non fare quella faccia disgustata. When he fell in love with you, everything in you is beautiful. Everything. Food is beautiful, the way you speak is beautiful, the way you act is so beautiful. Perché sappiamo che quando ci innamoriamo, allora ci va tutto bene, quel cibo che lui o lei ci offre è buonissimo, tutto è meraviglioso. And love is impermanent because he grow and you grow, but both grow. We do not try to communicate enough. Ma siccome sappiamo che l'amore, come la vita, è impermanente, e allora se non cresce questo amore si smette di comunicare. Even my attendant who used to cook for me, I have a special diet, but even that, sometimes she cook things I don't like. I don't want to hurt her, so I only eat the one little dish that I like and 5 other dishes I don't touch. And she understood right away. The next time she asked me, what things that you like? Questo accade anche con la sorella che mi è attendente, quindi che prepara il cibo per me, che me lo offre, che a volte prepara delle cose buonissime, a volte prepara delle cose che non mi piacciono, però io non dico niente, allora ho 4-5 scodelle davanti a me, mangio solamente un pochino da una scodella dove sono felice, lascio tutto il resto, non dico niente, però lei se ne accorge e poi mi chiede: ma che cosa ti posso preparare che ti piace? So in every week, as a couple, you try to learn for the impermanence work in the better direction. It means that your love will be impermanent. Now your love is like little plant, but you understand him more, you understand her more, the plant grow. Quindi ogni settimana ci fermiamo per aiutare questa pianta che è il nostro amore a crescere piano piano e non a fermare la crescita. There is couple like my father and my mom. Things that my father do not like, and my mom is speaking eloquently, and my father said, so she knew that he doesn't like, she stopped right away. Ci sono coppie, per esempio, nel caso di mia madre e mio padre, dove per esempio a volte mia madre diceva o faceva delle cose che mio padre non gli piacevano, non era d'accordo. Allora mio padre faceva semplicemente un verso che significava tutto. E quindi lei capiva che le cose, insomma, non erano proprio piacevoli. And thanks to the understanding, the mutual understanding like that, the couple grow all 30 years, they live together much deeper than their first love of the first year. E quindi quando c'è questa comprensione più profonda reciprocamente, allora la pianta dell'amore cresce, quindi si può vivere insieme 30-40 anni e l'amore continua a crescere. And when he show his disagreement, you feel shocked, but you don't show your ugly face. You go for a walk or you do walking meditation. It means you continue other daily work for a while, and when your shock is calmed down and you choose a lovely moment and you say that, oh, yesterday when I was about to say something and you show your discontentment, but I know that I shocked you, so I want to understand why, what happened behind your disagreement. Please tell me, I want to listen.
E quando accade, perché accade che uno dei due, per esempio lui un giorno davvero non è d'accordo con quello che hai detto o che fai, e quindi lo vedi il suo disaccordo, vedi che non è contento, e allora non dici niente, però senti che ti devi prima di tutto calmare, e allora continui a fare quello che stai facendo respirando, vai fuori a camminare, e soltanto quando ti sei calmata o calmato, e allora magari il giorno dopo di nuovo con calma gli dici: ma sai, ieri per esempio ho visto che non eri d'accordo con me, ma spiegami perché vorrei comprenderti, vorrei comprendere perché. And so you want to understand him or her. Try not to interrupt. You have an idea and he tried to present his idea and this idea shocked you. And you say, no, it's not good. That is not understanding. It's not listening. When you listen, when he said something, oh, I want to listen to you, why you don't like that, why you don't like that. And so when the others start to share, because you are serene, you want to open your heart and to listen to him. And so he start to say something, he shock your ear, try not to interrupt. And then you say, and you want to have more detail, you ask more, but don't interrupt. E allora un altro segreto molto importante è che nella comunicazione verbale, anche quando magari si parla di qualcosa e uno dei due è completamente in disaccordo, allora quello è il momento di non interrompere l'altro, di non reagire, semplicemente ascoltare e soltanto in un altro momento con calma ritornare su questo e quindi chiedere, cercare di comprendere e manifestare il proprio pensiero, il proprio sentire, ma non interrompere, perché la comprensione è fondata sull'ascolto e quindi soltanto quando noi ci alleniamo nell'ascolto profondo dell'altro poi possiamo man mano sviluppare la comprensione. E poi la buona comunicazione, quando con calma ritorniamo e chiediamo, no? Questa comprensione reciproca. Sometimes he has difficulty or she has difficulty to share to you what make her feel very discomfort about that. But she didn't know yet, or she tried to understand, but she didn't find yet. But if you are patient, you say, okay, if today you cannot explain, maybe we look deeper and another day you tell me why you disagree. E così anche quando a volte c'è davvero un disaccordo, un forte disaccordo su qualcosa che si fa o che si dice, invece di reagire immediatamente, quindi di entrare nel conflitto, proprio aspettare per poter poi con calma ritornare su quell'argomento, su quella situazione e quindi riuscire davvero ascoltandosi a comprendersi e a manifestare il proprio pensiero, il proprio sentire. Sometimes other person seems disagree for a very easy thing and you don't understand why. And she doesn't know either. But if both of the couple try to understand and to look deeper and look deeper, finally they can find the reason and they can overcome that difficulty. E a volte accade che il disaccordo si manifesta anche su cose minimali, su cose quasi stupide, però c'è quel disaccordo. E allora di nuovo la buona pratica è quella di aspettare, di calmarsi e di poter poi ritornare su quella cosa per poter capire, comprendere e anche rendersi conto di quanto fosse risolvibile. There was a real story of a real couple. They married and they have 4 children already, but every time they come to the Buddhist temple, the husband asks the wife to come to swear to the Buddha that I only love my husband. And the husband will say that I only love my wife. Of course, at the wedding, they already done, but every time they came to the temple, the husband always asked the wife to swear like that. C'è una storia vera di una coppia in Vietnam, una coppia con 4 figli, e tutte le volte che loro andavano al tempio il marito chiedeva
che entrambi, lui e la moglie, facessero di fronte alla statua del Buddha di nuovo, ripetessero il giuramento che si fa il giorno delle nozze, no? Quindi io amo soltanto lui, io amo soltanto lei, quindi tutte le volte dovevano ripetere questo giuramento. And the husband do not ask clearly why he feel hurt. He didn't ask clearly, but he only asked his wife to swear to the Buddha. And of course she swore, but inside she said, he's funny. If I don't love him, I will not marry him, and we will not have 4 children, and I do not love another man at all. E però questa cosa a lei sembra un pochettino strana, no? Di dover sempre ripetere questo giuramento che hanno fatto quella volta, perché lei pensava, se no non avrei avuto 4 figli, cioè, quindi perché devo ripetere sempre questo giuramento? The reality is that when they have intimate relation, his wife always refused. And he said, I am your husband. Can we have some intimate relation? And then finally, with resistance, but she agreed. And they never have a good intimate relation. And he himself, he have a perception that his wife maybe fell in love with somebody else and accept him with resistance. E però la verità era che a livello di relazione intima non c'era una buona relazione. E quindi per il marito questo giuramento serviva quasi per risolvere questa cosa, ma però di fatto questo era il loro problema. Il loro vero problema era che la loro relazione intima non c'era più. In fact, she had been abused when she was a child by many men. The husband of her auntie, and then she moved. She said that, Father, I don't want to stay here because those who abuse, they said that I'll kill you if you tell people. So she didn't dare to tell her father. She was a little baby. Little, it means 6, 7 years old. She, the girl, yeah. And she was abused by the husband of her auntie. And then the husband said, I'll kill you if you tell the truth to everyone. And so she didn't dare. 7-year-old, you know, they are very afraid. And then the day after, she called her father who lived far away, because the father had a unique child. The mother passed away already, long time. So he requests the sister take care of him, of her, of the niece, in order for him to find a job, and they bring money to feed the family later. And then he moved to other house, and also she was abused again by another man, and several times have been abused like that. She's very afraid, and then she reported to me. She said that, sister, I am always abused, only with me, not to everyone. And I said that. And then your husband always asks to have intimate relation at midnight or during the time where people are deeply in sleep. Why you know? And I said, of course, because of that. That is make alive that wounded, that terrible accident. Allora la verità era che in questo caso, per questa donna, c'era stata una storia lunghissima da bambina, fin da quando aveva 7 anni, di violenze, di abusi sessuali subiti in famiglia da vari uomini. E quindi nel suo corpo c'era questa violenza subita e di cui non aveva mai potuto parlare a nessuno, perché era stata sempre minacciata. Se tu lo dici ti uccidono. In queste culture questo avviene, in tutto il mondo può avvenire, e quindi questo era il background, questa era la sua sofferenza di base rispetto alla relazione col marito. E la sorella dice, per la prima volta si è aperta con me, mi ha potuto raccontare tutta questa sua storia di abusi subiti moltissime volte durante la sua fanciullezza, la sua giovane età. Instead of asking gently to his wife, my darling, I love you so much. Why every time we have a intimate relation, you refuse, or you do in a very reluctant way, and then maybe she didn't know either, and then she think, and many days of thinking, she may discover, and she would tell the truth to him. Instead of doing like that, he tried to search in his way and tried to know that, before marrying me, she also fell in love with other men. Maybe
making love with me, she think of other men and she resists. The second part I didn't understand. Instead of asking his wife, why you refuse intimate relation, he inquired by himself about the life of the wife, or before marrying him, she has other affair of the love. Yeah. And then he thought that, maybe when she live with me, she think of that man and she's not happy. Yeah. Allora in questo caso, no, in questa storia vera, cioè lui invece di chiedere a lei, no, il perché, la ragione di questo suo rifiuto, di questa sua difficoltà così profonda, ha cominciato invece a confabulare dentro di sé, a immaginare che lei stava pensando a un altro uomo, ad altri uomini con cui aveva avuto una relazione. Quindi la percezione era completamente proprio andata da un'altra parte, distorta al 100%. So when you see other person behave in not an appropriate way according to you, you try to ask him or ask her in a very humble way that I want to understand you, but that part I don't understand. Maybe there is something that you have difficulty to tell me, but I really need to understand you in order to love you profoundly. But I don't want to accept and then wait until I die or you die, and then we know the story is too late. Quindi quando ci troviamo in una situazione simile, una situazione in cui c'è una problematica nella coppia o tra due persone che dicono di amarsi, e occorre davvero che ci fermiamo e con calma troviamo il momento di chiedere all'altro o all'altra che ci spieghi, che ci dica, che ci aiuti a comprendere la situazione, perché altrimenti noi costruiamo delle nostre fantasie, delle nostre percezioni, immaginiamo delle cose che non sono vere, che non sono reali, le attribuiamo all'altro e quindi la comprensione non può esserci. Finally, that man passed away because after 7 children, the relation always remained the same. And he thought that, she didn't love me and she used drugs, and one day overdose of drugs, he died. But I don't want any of us to have that tragedy, because if we don't understand, if the other person refuses to answer yet, you say that, I'm patient, I wait. And you will not answer to me today, but you look deeper and deeper, and maybe one day you share to me. Allora, la storia che poi vi ho raccontato è tragica, poi dopo hanno avuto altri figli e poi lui dopo anche è morto, ma ora non ci fermiamo soltanto a questa storia tragica, ma al suo significato, cioè al fatto che noi possiamo chiedere all'altro di aiutarci a capire perché quel comportamento che a noi sembra così diverso, così strano, e possiamo farlo solamente dopo che ci siamo calmati e dopo che possiamo davvero ascoltare le ragioni o la storia dell'altro. So I don't want my friends today to make the same mistake. If the other person do not try to explain to you, maybe he have a deep wounded in the past. She has a deep wound in the past, but she cannot see clearly or she cannot explain clearly. Perché a volte in lui o in lei ci può essere una ferita molto profonda che viene dal passato e di cui magari non si è subito consapevoli, e quindi ecco che occorre fermarci e con pazienza, con umiltà chiedere all'altro di aiutarci a comprendere, di aiutarci a comprendere. And that is impermanent. It means it changes, it grows. And more if they overcome that cover, if they overcome that tragedy, and then their love will be much deeper. E questo grazie all'impermanenza, perché se la coppia, se noi riusciamo l'uno con l'altro a comunicare poi e quindi a risolvere quella problematica, l'amore si approfondisce. Don't say that, oh, I was abused when I was a child. Now I will never be a happy couple. No, there is way to overcome.
Quindi non possiamo dire, siccome sono stata violentata da bambina non potrò mai essere felice nella mia vita di coppia. No, è possibile superare questa difficoltà. If you fell in love with somebody, you really dearly commit to be with him or with her, you have to be patient and let him or her heal their wound before you have intimate relation. And in that case, you are still happy with the intimate relation, but you need some time for her or to heal their wound first, and create an atmosphere of love, of understanding, of joy, and then you make love. Perché quando entriamo in una relazione di coppia è importante, se notiamo che nell'altro c'è una difficoltà particolare anche nella relazione intima, è importante darsi il tempo con calma, dare il tempo l'uno all'altro di poter andare a guarire quelle ferite che ci sono, che a volte sono molto profonde, e soltanto dopo possiamo avere una relazione anche intima, amorevole, e dove non creiamo più sofferenza. So I have seen many couples who live 40 years, 60 years, 70 years together. And when my grandma passed away, my grandpa do not have the joy to live because they are two persons, but they are one. So close and so intimate, and understand each other a lot. They didn't learn the mindfulness of Thai, but thanks to the wisdom of their life, they know how to do it. Conosco coppie, tante coppie per fortuna, che hanno vissuto insieme 40, anche 50, anche 60 anni, felicemente, così tanto che quando uno dei due poi è morto, l'altro non poteva più vivere perché davvero erano diventata un'unità, una sola persona, e non conoscevano la pratica di Thai, non avevano sentito parlare della consapevolezza, ma di fatto vivevano così, avevano vissuto così. So the last recommendation about impermanence is your love with somebody should be growing from a little plant to a secular tree. Quindi l'ultima raccomandazione a proposito di impermanenza nella relazione d'amore è l'augurio che il nostro amore possa crescere da una piccola pianta, diventare una quercia secolare, fantastica e bella. The second door of liberation is no self. No self. Sì, la seconda porta di liberazione è il non sé. Yeah. So you love, let's say you love Francesco, or you love Isabella. Don't love only San Francesco, but the tree Francesco have its root, and his root is his mom, his dad, his family, his nation, his country, many beauty of that part of the land who give birth to that man called Francesco. Quindi a proposito della seconda porta di liberazione, il non sé, se tu sei innamorata di Francesco o di Isabella, eccetera, non amare soltanto Francesco o Isabella, ma ama tutte le sue radici profonde, quindi tutto il contesto da cui Francesco e Isabella sono venuti, la sua mamma, il suo padre, i suoi antenati, tutte le sue radici, perché lui o lei sono tutto ciò. The culture of the country of your husband, the way they behave, the food they eat, many habits of the person you love. In that you try to love the non-self of him. Him is Francesco, but him is also Italy. Him also own the fruit, the attitude, the food they love. On the culture of Italy, there's joy when there is something, there's unhappiness when there is other thing. You know everything and you love them, you embrace them. Oh. Quindi quando ami Francesco o Isabella, tu ami e abbracci tutte le sue radici anche della terra, quindi tutta la sua cultura, tutte le abitudini che fanno parte di quel paese, perché tutto ciò fa parte di lui o di lei, appunto per il non sé. Quindi Francesco non è solamente quel Francesco che vedi in apparenza, ma è molto di più, è tutte le sue radici, è tutto il mondo da cui viene, tutta la sua cultura. And Isabella, she is from other nation. And other family, even the same nation, but two families, they have two different education too. So you must know, you don't love only
Isabella, but you love everything concerning Isabella, her relative, her country, her little village, her habit, and a number of wonderful things of her. E quindi sì, la stessa cosa è per l'altra, in questo caso Isabella, e allora tu non ami solamente lei, separata da tutto il resto, ma ami lei nel suo contesto, la sua famiglia, la sua terra, la sua cultura, le sue abitudini, il cibo, tutto quello che fa parte di lei, perché tutto ciò è Isabella, tutte le sue radici sono Isabella. There is a very dear friend, not Vietnamese. She's Swiss, and she told me, every time she said, oh, I hope that my boyfriend will come to be in Plum Village. But several times, he never come. And finally she said that, oh, we broke already because his mom is jealous to me. E una volta un ragazzo vietnamita mi ha detto, sì, No, io... in Switzerland, in Swiss woman. Allora no. Vietnamese, everything. He's from Chân Không, is Vietnamese. No, scusate, una ragazza svizzera che viene qui a Plum Village mi ha detto che era molto triste perché il suo ragazzo invece non accettava di venire qui e quindi lei era molto triste per questo. And she said that, no, I broke with my boyfriend already because his mom, that Swiss woman, because his mom is jealous to me. E allora poi mi ha detto, appunto, questa ragazza svizzera mi ha detto, sì, ci siamo lasciati perché ho scoperto che sua madre è gelosa di me. And I told her, easy, easy way to resolve. È facile cavarsela così, no? Dicendo così. You practice the non-self. It means your husband is not only him, but his mom. And he's what you have to learn to love his mom. And in order to love his mom is easy. You ask him, what is your mom like the most? What kind of food she like? What kind of habit she like? And then you offer the things she like. Sì, quindi dicevamo sì, facile cavarsela così perché questo non è il non sé. Se veramente ami l'altro e pratichi il non sé, e allora cercherai di capire, ma tua mamma, quali sono i suoi gusti, i suoi desideri, le cose che ama, il cibo che ama, le sue abitudini, e quindi la includerai perché sai che la mamma è parte di lui. And she never asked him, but with my advice she asked, and he said that, you know, my mom is so courageous. And when my father quit the family without responsibility, alone, she had 2 jobs, and they take good care of all the children with love, with care. The mother of the girl. The mother of that boy. Ah, okay. The girl asked the boy, why you love your mother, and why your mother is jealous to me. Okay. And allora, the boy quando explained that sì, her mom is so... Quando finalmente la ragazza ha chiesto al ragazzo, no, perché amasse tanto la mamma, e il ragazzo ha detto, sai, mia madre ha lavorato tanto perché mio padre è morto quando noi eravamo piccoli, mia madre ha lavorato e quindi ci ha tirato su, ha faticato tanto, e quindi naturalmente questo ragazzo amava tantissimo la mamma. And she also make that dish excellent. She also loved that dish, and every time I go home, I feel so comfortable with what she offered to me. E poi anche lei era sempre così affettuosa, così gentile, mi preparava sempre tutti i piatti che io amo, era sempre pronta a fare quello che a me piaceva. So I proposed that Swiss girl to try to see the mother of your boyfriend. Come and say that, Madam, I know that you are so courageous. You have done that, and you are big. You have our big admiration. Allora ho consigliato alla ragazza di andare a incontrare la madre di lui, no? Per dirgli, sono davvero felice di incontrarti perché so che tu sei stata così coraggiosa, so che la tua vita è stata così piena di lavoro, di impegno per i tuoi figli, so che hai tante buone qualità, quindi poter manifestare alla madre di lui tutta la sua ammirazione. And you have to tell her, the mother of that boy,
Hans, my boyfriend, told that you have done excellent dish, and I really want to learn that because you make everyone happy when you make that dish. E poi so che tu prepari delle cose deliziose e quindi io vorrei davvero imparare da te, per esempio a preparare questi piatti che rendono felice anche tuo figlio. And so the lady feel overwhelmed. She said that, oh, I thought that I will lose a son, but now I have a daughter. It means a new friend. E quindi la madre a questo punto era felicissima perché disse: io pensavo che ora stavo perdendo mio figlio, no? E invece adesso acquisto anche una figlia. So in the wedding of Plum Village, we always ask two sides. It means now you marry. So instead of having one father and one mother, you have two father and two mother. The father of yourself and the partner one, and the mother and partner. Instead of having two siblings, two brother and sister, you have five because this family have two, other family have five. So you love everyone like one family. Così quando celebriamo un matrimonio qui a Plum Village diciamo: ora qui non c'è solamente una madre e un padre, ma hai due madri e due padri, e poi tutti questi fratelli, figli dell'uno e dell'altro, diventano tutti fratelli, quindi la famiglia si allarga. So you love the non-self of other person. It means you love his ideal service, his care, his mom, his dad, his sister, his brother, his culture, and he loves you in the same way. So instead of having one little love, the non-self of both of you will be very big, you embrace everyone. Quindi questo è il significato del non sé, cioè quando sei in una coppia e l'uno ama l'altro, l'uno ama tutto, anche tutto il resto dell'altro, i suoi genitori, i suoi fratelli, in maniera che questo amore piccolo piccolo di due persone diventa un amore grandissimo. And the last door of liberation is nirvana. Nirvana, it means extinction of all the notion. Accept the reality as it is. E la terza porta di liberazione è il nirvana, e questa parola significa estinzione, cessazione di tutte le idee, di tutto ciò che noi pensiamo di sapere. Pai used to explain nirvana to many children. He said that, you try to explain the taste of a kiwi to your friend. You say that, oh, kiwi is like orange, not exactly. It's like a papaya. No, it's not exactly. And then you describe, you cannot describe. To extinct the notion about how the kiwi tastes, you put one piece of kiwi in his mouth. Now kiwi tastes like that. You cannot. It's not orange, it's not papaya, it's not apple, but the kiwi tastes like kiwi. So your beloved one is like that. Sometimes you try many ways to change, but he has that habit like that, and he cannot change. You have to accept. You have to accept as he is, as she is. E Tai ha sempre amato dare questo esempio a proposito dell'estinzione delle idee, no? Tu puoi parlare del kiwi, com'è il kiwi, che sapore ha, eccetera, eccetera. Allora uno dirà, sì, un po' assomiglia alla banana, un po' assomiglia al mango, un po' assomiglia alla papaya. E però finalmente per veramente sapere cos'è il kiwi devi assaggiarlo, devi metterlo in bocca. Allora quello è il kiwi, non quello che ronzava nella tua testa e che faceva sì che l'altro non potesse comprendere. So sometimes you have to accept him and her like she is or he is. Don't force him. That is nirvana. We have to make some compromise. Even you try to understand and fulfill everything he wish, fulfill everything she wish, but sometimes we have to accept. She is like she is, he is like that. You cannot force him to be a kiwi, to become an orange. E quindi finalmente applicato a quello di cui abbiamo parlato finora, vuol dire che quell'essere che dice di amare lui o lei è come un kiwi, finalmente è un kiwi, non è un mango, e quindi non importa quante problematiche, quante difficoltà ci sono, però viene un momento in cui se davvero senti che lo ami, lo vuoi amare, accetti così com'è, un kiwi.
And you try to learn to love the kiwi. e impari ad imparare ad amare il kiwi. A lady told me that, oh, I hate the sea. I even have an accident with one friend who passed away on the beach, so I don't like the sea. But my husband loves so much to spend his time on the sea, and for him, he would die if he cannot surf. And so I have to train myself to love him the way he surfed. Even it broke my heart. I'm afraid that he died like my friend on the sea, but I trained myself to accept him as he is. He wants to surf on the ocean, so I have to accept him to surf without trying to force him to abandon that habit. E così, per esempio, una donna, no, mi diceva: io amo tanto mio marito, ma lui ama il mare, e a me questo fa paura perché lui ama poi fare il surf sul mare, che è pericolosissimo perché un nostro caro amico è morto così. E quindi io tutte le volte che lui mi dice che vuole andare al mare, che vuole fare il surf, il mio cuore batte forte, ho paura per lui, eccetera. E io gli ho detto: guarda, se tu davvero lo ami, è arrivato il momento che tu lo accetti così com'è, col suo amore per il mare, il suo amore per il surf, perché quello è lui, quello è il tuo kiwi. During the war in Vietnam, we are a dozen persons working in the office, and we spend a lot of time to translating the file of orphans and the situation of war. But there is a few, 3 of them are men, and they love tennis, and they cannot stop to look at the tennis final John Born or something, who plays so well tennis. And even we are overwhelmed by the work, they cannot stop. So, okay, I have to stop and to look. And I said, why you like tennis? And he said, look, the way he, so beautiful. And so slowly I also love tennis. Ma durante la guerra in Vietnam noi avevamo un ufficio dove lavoravamo, dove si facevano cose ovviamente molto serie, importanti per dare aiuto, eccetera. E però tra di noi, nella nostra squadra di lavoro, c'era un uomo che era appassionato di tennis, no? Come da noi siamo appassionati di calcio. Allora lui non poteva mancare assolutamente, anche se c'era la guerra, c'erano tutti i problemi che c'erano, ogni tanto di poter guardare qualcosa che era una partita di tennis, se c'era, non so, la Coppa Mondiale, queste cose, no? E allora mi sembrava talmente strana questa cosa che un giorno gliel'ho chiesto, no? E lui mi ha detto sì, che non poteva farne a meno, che quella era una sua passione, perché diceva: è così bello fare questo gesto, no? Di lanciare con una racchetta, e me lo mostrò con una tale bellezza che anche io, come dire, che anche io un po' mi innamorai del tennis. So to end this sharing, I would like you to remember, like, you have to put in your notebook, love means understanding. Allora, prima, per terminare questa condivisione, voglio che voi scriviate bene, prendiate nota sui vostri quaderni, che amore è comprensione. Love means impermanence. It means it's grow. Don't let your love die. Amore vuol dire impermanenza, vuol dire che deve crescere, non lasciatelo morire. From a little plant, your love must be a secular tree. Da essere una piccola pianta, il nostro amore deve essere un albero secolare. Don't let your love to die. Non lasciate morire l'amore. And in order for that love to grow, you need to be humble of your perception about your view about him or about her. E perché questo vostro amore, questo nostro amore possa crescere, occorre essere molto umili a proposito delle percezioni che ognuno di noi ha dell'altro, di lui o di lei. So when you fell in love with him or with her, you see a dozen of quality of him or her, and you are said, I'm so lucky to have such a wonderful person. Quindi quando iniziate una relazione d'amore con lui o con lei, cominciate subito a fare l'elenco di tutte le buone qualità di lui o di lei e dirvi come sono fortunata, come sono fortunato a averlo incontrato. But for me, the most deep teaching of the Buddha, there is many deep teaching,
But the most deep teaching is your perception is never be the reality. It's only one party of the reality. Ma per me l'insegnamento del Buddha più significativo, più profondo e importante è questo. La realtà che noi percepiamo, non immaginiamo mai che sia la realtà, è soltanto la nostra percezione in quel momento, non è la realtà. So you marry him or you decide to live together with her, with him, from that a dozen of quality. But in your head you paint that he has 300 quality, and the 288 quality of him was painted by you. He doesn't have that quality. Perché quando vi incontrate l'uno verso l'altro possiamo immaginare che ha 300 buone qualità, però poi nella vita piano piano ci rendiamo conto che 288 non sono reali. Don't laugh like that lady. That man marry her and she has a wound. You never know. She looks so nice. You never know that she have been abused several times as a child. Dice, non c'è, la sorella dice, non ridiamo nemmeno perché come nella storia di quella donna vietnamita, no? E il marito non sapeva, sposandola, che lei era stata così ferita, no? Da bambina, così violentata. So how come that you marry, happy wedding, everybody appreciate, and then she do not want to have intimate relation with you, and you didn't know that she have deep wounded, have been abused sexually by adult. Come mai può succedere, no? Che ti sei innamorato di questa bella ragazza, così gentile, così bella, che poi però non riesce ad avere una relazione intima con te e tu non sai, non immagini nemmeno di quanti abusi lei ha dovuto soffrire. So you paint her in the way that you live, but you didn't know the wound that she has. And then he also do not know the wound that you have. And so that is when you have a wound, you refuse what the other person asks, and the other person feels shocked, and they think that you don't love him or you don't love her. E quindi in una relazione non sappiamo che dove ci sono ferite, però ferite nell'uno o nell'altro che non sono state riconosciute, che non sono state nemmeno condivise, quindi di cui non si sa. Quindi ci sono dei rifiuti, ci sono dei momenti, ci sono delle situazioni di non comunicazione e nessuno dei due comprende il motivo profondo. And that is why mindfulness need in your life. When you are shocked like that, don't shout. Go back to your in-breath and let things die down. The agitation of both sides die down. And then kindly, sweetly appreciating the other person and tell your pain. Your pain because of her behavior or his behavior. Cioè per questo diciamo che la pratica della consapevolezza è per la nostra vita quotidiana, perché nella vita quotidiana che dobbiamo imparare, esercitarci, a fermarci, a calmarci e quindi interrogarci, imparare ad ascoltare, a comprendere, a chiedere all'altro, condividere per comprendere. And only by go back always to your shock. Don't show your ugly face. Go back to your shock. Calm yourself. Look deeply. Touch what is wonderful in other person, and watering the wonderful quality of them. And ask humbly why the other day you behave in such a way that hurt me a lot. And maybe there is a wounded child behind your behavior. Quindi tutte le volte che accade, perché accade, no? Che sei scioccato, traumatizzato da qualcosa che accade nella relazione, fermati, calmati, lascia andare un attimino quel momento così di traumatizzante e poi con calma rivolgiti all'altro e cerca di chiedere, comprendere che cosa c'è dietro quel comportamento e allora scoprirai che c'è un bambino o una bambina ferita. And sometimes it takes several times in order to discover the wound of the little child in him or in her. E a volte occorre tempo, occorrono tante volte che accadono queste cose per poter scoprire le ferite del bambino o della bambina. And don't laugh when I said that you fell in love with 12
beauty of him, but the rest of beauty you construct in your mind. And that is why in Buddhist psychology we say that constructive perception. It means you construct, but it's not true, because you have some you construct you construct a hut, so you need some. If you if you construct a hut, and then you have to take some wood, some bricks, and something, and so it's the same for other person. You construct from your own store consciousness. Your store consciousness is the storage of all the living experience of you as a child born in Italy. But if you fell in love with somebody, it's a French man, and then you see only 12 beauty of that French man, and you said, he's wonderful. And the other 200 quality of him, you took from your store consciousness, your living experience of you, your family in Italy. And you think that he has all these things. And he has also 200 beauty, but in French way, in his family way. And for him, that way you think that is beautiful, but it's not beautiful. For them, it's more like that. And so you have to learn to accept him as he is. Understand? Yes. Sì, stiamo parlando di costruzioni mentali, lei diceva così come si costruisce una casa. Allora, a proposito delle 200 buone qualità, no? Ci incontriamo, allora io ti riconosco 200 buone qualità e così anche l'altro, e poi vivendo invece scopriamo che 188 sono tutte mie costruzioni mentali. Perché? E qui la sorella ha ricordato che noi abbiamo una coscienza a deposito, cioè in noi ci sono infinite esperienze che sono registrate in forma di piccoli semi nella nostra coscienza, che vengono dalla nostra vita, addirittura anche prima della nascita, dai nostri antenati. Quindi ognuno di noi ha una sua costruzione, è fatto in un certo modo, e tendiamo ad attribuire all'altro la stessa modalità di vedere la realtà. E allora, se in questo caso in una coppia lei è italiana e lui è francese, all'inizio lei vede lui con tutte le sue 200 meraviglie, ma non si rende conto che 188 vengono dalla sua coscienza a deposito, quindi sono una proiezione di quello che lei ha vissuto e lo attribuisce a lui, e così viceversa. E soltanto vivendo insieme si arriva poi, con la pratica della consapevolezza, giorno dopo giorno, a scoprire, a ridimensionare, no, questa situazione, e quindi a vedere cosa io ti attribuisco che viene dalla mia vita, però non ti appartiene, quindi diventa poi una delusione quando scopro che non c'è. Quindi il processo è quello di calmarsi, guardare, riconoscere le ferite che ci sono in me, le ferite nell'altro, e solamente man mano, gradualmente, cominciare a comunicare in modo costruttivo, grazie ad un ascolto che è un ascolto nuovo, un ascolto profondo. So, in summary, first, your love must grow like a secular tree. Second, you must love not only him, but the whole environment of him, the whole country, and you also love her in the whole country. So you practice the second, but inclusiveness. It means you love not only your perception, but you train to accept the other part of him. That in the beginning you draw in your way, you construct in your way, but it's not true. When you cope with the reality, don't show your ugliness, calm yourself. And then accept him, accept her, accept, in order to love the whole togetherness of non-self of him, togetherness of non-self of her. Quindi la prima
il primo, come dire, il suggerimento è quello di lasciare la pianta crescere, diventare da un piccolo alberello una quercia secolare, quindi l'impermanenza, e poi il secondo suggerimento è quello di includere, quindi l'inclusività, quindi includere nello sguardo che abbiamo sull'altro tutte le sue radici, tutto il suo mondo, e quindi non amare e vedere lui o lei solamente con quella piccola persona che è di fronte a te, ma con tutto il suo mondo, tutto quello che tu puoi scoprire e quindi puoi comprendere e allora amare. And the third point is nirvana. Accept the kiwi as kiwi. E il terzo, il nirvana, è semplicemente accettare il kiwi perché è un kiwi. Before have 3 sound of the bell to end this discourse, I would like to share to you that soon after that I go to the train station to go to Paris, and in Paris I have to present the film Walk With Me in French. Yeah. Allora, ora ascolteremo i 3 suoni di campana prima di terminare questo incontro e io poi partirò subito perché ho il treno per Parigi, perché oggi presenterò la prima presentazione in Francia, la prima visione in Francia del documentario che in Italia abbiamo già visto, Walk With Me. And we'll have a sitting meditation in Place de la République. Quindi about half hour. Abbiamo una mezz'ora di meditazione seduta nella Piazza della République a Parigi. And I will give a short instruction about walking meditation. Darò delle brevi istruzioni sulla meditazione camminata. And maybe a few hundred young people will gather there and walk together to the Grand Rex. It may take 45 to 1 hour of walk. E probabilmente 100-200 giovani cammineranno lentamente, sarà almeno un'oretta, anche di più, un paio d'ore di cammino verso il cinema. And after that I will ask to introduce the film, and I will tell you something because I will tell them. E poi chiederò a loro di introdurre la visione del film, gli dirò qualcosa ovviamente per aiutarli a presentarlo. The film Walk With Me is a documentary film, but it's not the normal film with a lot of emotion, hatred, violence, apologizing, and reconciliation. That is not that kind of film. If you expect like that, you say, oh, such film is so boring. Ma come sappiamo, perché in Italia l'abbiamo visto, Walk With Me non è un film dove ci sono tutte le emozioni, la violenza, i litigi, le riconciliazioni, tutta quella roba, insomma non è un romanzo, ed è una cosa invece molto calma e quindi potrebbe essere molto noioso. Ma... And it said that the mindful step would teach Yathan. So you will not feel that a lot of violence and squabbling and so on, but the filmmaker will make very serene landscape here when we walk in Plum village and under the tree and a lot of rain, but we enjoy the rain, walking under the rain. Ma il regista, come sappiamo, ha fatto questo film dove davvero ci fa camminare questi passi consapevoli con Tai, qui a Plum Village, con la pioggia, con il sole, anche se piove noi siamo felicissimi lo stesso e sorridiamo. And you look deep, why they enjoy walking under the rain like that. And that is one theme of your meditation, looking deeply. E quindi ti interroghi, dici, ma perché questi stanno camminando sotto la pioggia così lentamente? No? E quindi questo è il primo tema, no, del nostro insegnamento, sguardo profondo. And on the scenery, people shave their head, and then beautiful ladies suddenly take out of all their hair, beautiful hair. Ci sono altre scene, lo sappiamo, in cui ci sono, no, il rasare la testa, queste bellissime ragazze che vengono rasati i capelli, no? In Buddhist tradition, when you are a monastic, from time to time you need to touch your head in order to know that I shake away all the unnecessary thing, money, sex, fame, everything. I shake away. So when you are about to angry at somebody,
Oh, shake away already. You don't need to be angry. Perché nella tradizione buddista, no? Noi ci rassiamo e abbiamo l'abitudine ogni tanto durante il giorno un po' di toccarci in testa e dire ho lasciato andare un po' di cose non essenziali, no? E quindi questo ci ricorda tutti i giorni di lasciare andare qualcosa che non è essenziale. In the film, after shaving the head, there is some gatha, but it's not deep enough. But other part of the film, one brother said, one brother was asked by a prisoner. In una delle scene del film non si vede questo rasare i capelli e poi c'è una domanda che si fa a un fratello, no? And one brother said, the prisoner asked him, how much you earn for that work? He said, nothing. Just out of friendship for you, we just come and share our practice. C'era un momento, non me lo ricordo esattamente, ma quando qualcuno chiede a un monaco ma cosa hai guadagnato per questo, come vieni retribuito, lui ha detto no, niente, l'ho fatto solamente come pratica. No one of us have a salary. Nessuno di noi percepisce un salario. Maybe 40 euro for pocket money to buy telephone card to call our parents. Magari 40 euro al mese per poterci comprare i gettoni del telefono. And it's a theme of your meditation to see why these people do that work. E quindi è un tema di meditazione, perché questi fanno così, perché vivono così. And other little theme, I have to see several times. The first time I found only 2 theme of meditation, and the second time I find 4 or 5. So it's a film about looking deeply, vipassana, looking deeply, but not a film with entertainment up, down. Quindi non è un film spettacolo, è un film che ci invita a guardare in profondità. Io stessa, dice la sorella, l'ho visto parecchie volte perché tutte le volte ne ricavo un tema di meditazione. Last night I was preparing what to tell you today. Suddenly the television man, the woman who organized, and she called me, oh, tomorrow on the 3rd you have to do that. It's a little bit confused to my head. I think about what I shared today and what I will share on the 3rd. And then I said, okay, so I go to sleep first. In order to calm myself by sleeping first. Because yesterday I have already 2 sessions. Quindi ieri sera qualcuno mi ha ricordato che oggi avevo il mio discorso, il mio insegnamento di Dharma qui, no? E quindi mi chiedevo cosa dirò domani, ma avevo già fatto tante cose durante il giorno, ero già talmente sovraccarica che ho pensato la cosa migliore che posso fare è dormire, calmarmi, dormire e riposarmi. So I hope that one day you will see that film, you will discover more theme of meditation. Quindi vi auguro anche a voi di rivedere sempre questo documentario Walk With Me e di scoprire altri temi di meditazione. This summer I will be back here by the whole month of July. If you come for 1 or 2. Quest'estate sarò di nuovo qui tutto il mese di luglio.